La mia domanda è, occhio a questa qua, non stronzate 15 5,4,3,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2 4, facendo destra 5, facendo sinistra, attenzione, sinistra 3, lascia, occhio qua, sinistra 3, lascia, 50, sinistra 5, facendo sinistra 30, sinistra 3, vai, sinistra 3, vai, 70, sinistra 3, facendo destra 3, sinistra 3, allunga, più gira, tieni, subito attenzione, destra 4, 50, sinistra 3, più lunga lunga, più lunga lunga, 70, destra 5, destra 5, occhio qua, 150, attenzione, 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 scivola, destra 3, occhio, attenzione, destra 3, scivola, sport, bravo, sinistra 3, sinistra 3, meno meno, 70, destra 4, lunga, tieni, un po' lunga, tieni, 70, attenzione, sinistra 3, più, quando 13,? Oh, jeffio, quello, 50, destra 3,5, 50, destra 5, introdue, sconesso, 150, destra 5, parax, attenzione, attenzione, sinistra 4, meno, meno. distra 5, parax, attenzione, subito distra 4, meno, meno. 70, destra a 4, meno, tieni qua sinistra a 4 sinistra a 4 fermi, attenzione, destra a 3 50, sinistra a 4, meno qua sinistra a 4, meno qua destra a 3, meno in sinistra a 3, meno, attenzione 50, attenzione, destra a 4, meno, lunga, sconnessa attenzione, diventa 3 alla fine occhio da qua, diventa 3 alla fine per subito sinistra a 4, più per subito sinistra a 4, più 70, destra a 4, tieni 70, destra a 4, tieni e sinistra a 4, lascia 70, c'è lo sinistro, destra a 5 70, sinistra a 4, per destra a 4, più, lascia sinistra a 4, per destra a 4, più, lascia destra a 4, 70, sinistra a 4, tieni 50, da 3, più, aggancia destra a 3, più, aggancia sinistra a 5 attenzione, attenzione, attenzione sinistra a 4, meno, tieni 70, destra a 3 70, destra a 3 in sinistra a 5 occhio che scorga, davanti in sinistra a 5, 100 sinistra a 4, meno, tieni per destra a 4, meno, tieni per destra a 4, meno, tieni per destra a 4, meno, tieni 70 a sinistra 5 fare attenzione destra 4 subibio non esagerare 100 ai birri destra 5 70 accendo destro 70 destra 5 70 destra 4 meno non esagerare 100 a sinistra 4 più questa volta destra 4 meno 100 a sinistra 4 più 70 attenzione attenzione sinistra 4 meno 50 destra 4 meno sinistra 4 meno sinistra 4 meno 4 destra 3 meno sinistra 5 70 sinistra 5 e destra 5 meno 100 a sinistra 5 meno 100 a sinistra 5 meno 60 a sinistra 5 meno 100 a 5 meno 100 a 4 meno 100 a 2% 100 a 100 100 a 3% 100 a 4 meno 100 a 4 meno FAR retired Nous alla Sì